Musica Ho seguito i quei passi tra lo stridere dei treni sulle rotagne Ho ascoltato le tue parole amplificate dalla provocante musica dei pan Mi sono voltato ad incontrare il muro Ho visto i tuoi occhi piangere le lacrime insinuarsi a mare tra le linee grafiche dei semi nessun fazzoletto le ha mai raggiunte Ho visto le tue mani prendere la mia Sudava ed era freddo tremolante sul tuo sesso si è spento Ho visto il tuo corpo lentamente allontanasso e sorretto dalle risate di tutti i presenti Non ho avuto il coraggio di gettirli Mi sono voltato urlando torna indietro con voce affannosa rincorso l'ombra del nostro amore Era già lontana come ricordi dell'infanzia Non ti vedo più, oramai Non ti ascolto più, oramai Mi sono seduto ad aspettare nuovi frastuoni tra lo stridere dei treni sulle rotagne Torna indietro Grazie a tutti. Grazie a tutti.